Qui chi è? C'è difficile fallo con te! Bollalo! Lui chi è? Qui chi è? Lui chi è? Qui chi è? E' distratto ma zersa mi troppo! Bollalo! Una cosa rock! La volevate? Eccola qua! Eccola qua questo corpo! Eeeh! Ringuasse! Bene ringuasse! Eccola qua! Eccola qua! Ringuasse! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti